Sturatevi le orecchie, vedete questo? Questo è il mio bastone di tuono, è un Remington a doppia canna, calibro 12, il migliore del mio supermercato. Lo si trova nel reparto caccia e attrezzi sportivi. Questo adorabile ma terribile aggeggio lo fanno nel Michigan, costa $100,95 scontato. Ha il calcio in noce, le canne di acciaio blu cobalto e un grilletto sensibilissimo, proprio così, magazzini e smart, i migliori d'America. Avete capito? Bene, come al solito non sono ancora impazzito del tutto, ma questa era una citazione dal leggendario e mitico film L'Armata delle Tenebre. Il video di oggi vuole essere un consiglio per gli acquisti. Se come me siete malati per questo film, ecco, vi consiglio di andarvi a recuperare questa edizione curata da Midnight Factory. Tra l'altro è una casa specializzata nel deliziarci con queste edizioni home video, in particolare a tema horror. Ecco qui un'altra versione curata sempre da Midnight Factory, di un bel film coreano a tema zombie, ovvero Train to Busan. Questa è un'edizione in Blu-ray curatissima, come sempre ci ha ormai abituati Midnight Factory, la quale contiene sia il film Train to Busan che l'anime che fa da prequel al film. Anche questa edizione molto molto curata, molto bella, ma oggi vogliamo parlare appunto di Army of Darkness, terzo capitolo della trilogia Evil Dead, in Italia conosciuta come La Casa 2 e appunto L'Armata delle Tenebre, film che vede protagonista il mitico leggendario Bruce Campbell, che insieme a quel geniaccio di Sam Raimi ha creato questo meraviglioso personaggio di Ash Williams, questo antieroe, un po' come lo è per esempio il grande Jack Barton, il personaggio da John Carpenter e da Kurt Russell. Jack Barton, Io sono nato pronto, nel suo Grosso guai a Chinatown, altro film magnifico di quell'altra coppia di geni che sono Kurt Russell e John Carpenter, ma oggi appunto parliamo di questo film, L'Armata delle Tenebre. È un film che io ho avuto modo di vedere più e più volte nel corso degli anni, e come ho saputo dell'uscita di questa versione, beh, non potevo fare a meno di correre ad acquistarla. Una limited edition che contiene le varie versione uscita qui da noi in Europa, tutte le versioni uscite del film, la Director's Cut di Army of Darkness, L'Armata delle Tenebre, e anche un disco interamente dedicato ai contenuti speciali, con interviste, backstage, un bel dietro le quinte, documentari sul making of, la realizzazione di questo cult movie che è appunto L'Armata delle Tenebre. Film che vi consiglio, così come vi consiglio di recuperare questa bellissima edizione, se come me naturalmente amate questo film. Andiamo a vedere nel particolare, qui abbiamo una riproduzione del Necronomicon, il quale fra l'altro si illumina, qui la mitica frase pronunciata male da, dal buon Ash Williams, Clatù, brother, una scena ormai anche questa leggendaria, dicevo, si illumina al buio. E fra l'altro il Necronomicon non è altro poi che il cofanetto che contiene i vari dischi del film nelle sue varie versioni. Contiene 3 Blu-ray, 4 DVD con le diverse versioni cinematografiche e i contenuti speciali, ma a completare l'opera abbiamo ancora questo bellissimo libretto tutto a colori, scritto in italiano, di 44 pagine, ehm, con curiosità e aneddoti, curato da Nocturno, fra l'altro, sul film, sull'Armata delle Tenebre. Vado a mostrarvi ora qualche foto. Qui abbiamo la locandina dell'Armata delle Tenebre. Leggiamo giusto le prime righe. Quando vedemmo l'Armata delle Tenebre nelle sale italiane era il febbraio del 1993. Vedemmo la versione europea che durava poco meno di un'ora e mezzo e si concludeva nel supermarket dove Ash prendeva rocambolescamente a colpi di Winchester una cliente strega e poi si faceva baciare da una bella ragazza che aveva appena salvato. In Giappone, per questa sequenza, lo intitolarono Captain Supermarket, scena galvanizzante che parificava l'epilogo all'inizio dentro il pozzo trappola e che chiudeva il cerchio del film sulla certezza assoluta che Sam Raimi fosse ormai diventato un grande artista e un meraviglioso giocoliere delle immagini. Questo è solo l'inizio delle curiosità che troverete contenute in questo bel libro. Qui una bellissima foto di Ash Williams, di Bruce Campbell, questo fantastico personaggio. Qui la battuta che ho citato poco fa, Clatù, Verata, Nike, Netta, Nettare, Nickel, oddio com'era quella parola, come faccio a non ricordarla? Di sicuro cominciava con la N, Clatù, Verata,
questo è un momento magnifico, tra l'altro che la tu verrà è una citazione, anche qui un omaggio a un classico della fantascienza, ovvero il film Ultimatum alla Terra. Tra piccola curiosità così che io ho snocciolato sul momento, sono tutti comunque, mi piaceva ricordarlo. Fra l'altro ecco qui le scene in stop motion realizzate con la tecnica Passo 1, c'è proprio un omaggio in questo film al cinema, per esempio ai film curati da Ray Harryhausen, dove Ray Harryhausen curava gli effetti con la tecnica Passo 1, uno dei maestri appunto di questa tecnica della stop motion, molto amata per esempio anche da Tim Burton, il quale ho omaggiato più volte in film come La sposa cadavere, Frank Winnie, Nightmare Before Christmas, questo scritto, non diretto da Burton, ma sono tutti film dove si omaggia il maestro Ray Harryhausen, stessa cosa che fa Raimi in questo bel film, L'Armata delle Tenebre, film da vedere più e più volte. Qui la frase che ho citato a inizio video, eccola qui, molte belle fotografie, libro rilegato, qui altre foto del film, un piccolo gioiello, veramente un capolavoro questo film, meraviglioso, come meravigliose sono tutte le chicche contenute in questo cofanetto. Perciò è un'edizione che sicuramente mi va di consigliarvi, se siete un po' come me malati di collezionismo sfrenato a tema compulsivo, a tema cinematografico, naturalmente sto scherzando, però se condividete con me questa passione, qui esce Enrico il Rosso, che diverrà poi un alleato in un certo qual modo appunto del nostro protagonista. Qui fra l'altro ecco una curiosità, come potete vedere questo mostro nel film di Raimi. Bene, la maschera è stata poi ripresa, in qualche modo rimodellata per il primo Spider-Man diretto da Raimi, per la maschera del Goblin. E qui una delle frasi più leggendarie ormai di questo personaggio, ovvero dammi un po' di zucchero baby. Un'altra scena cult, famosissima, è pieno di scene cult, praticamente ogni inquadratura è una scena cult ormai in questo bellissimo film. Ecco qui gli scheletri realizzati in stop motion di cui vi parlavo poco fa. Veramente un bellissimo libro questo, se amate queste chicche è una meraviglia. Ecco le varie locandine, la locandina italiana del film, L'Armata delle Tenebre, e anche le altre locandine, la versione spagnola, la versione originale per il mercato statunitense, tutte le locandine, comprese le locandine asiatiche, eccetera, eccetera. Bellissimo libro, il Necronomicon contenente i dischi in Blu-ray e in DVD con i contenuti speciali, i documentari, le interviste, eccolo qui. Il Necronomicon da cui avrà inizio tutto il casino nei vari film della serie, da Evil Dead 2, Army of Darkness, ovvero la casa 2 e l'Armata delle Tenebre, e diversi anni dopo esce poi appunto questa bella serie televisiva. Il primo episodio fra l'altro è diretto proprio da Raimi, ed ecco che ritorna dopo molti anni a deliziarci con le sue avventure o disavventure, per meglio dire, il mitico Ash Williams. Ecco qua questa bella copertina della seconda stagione, ed ecco qui anche il Funko Pop, eccolo qua, di Ash Williams. Andiamo a vedere di nuovo il cofanetto. Ecco, questo è il cofanetto che volevo consigliarvi, della mitica Midnight Factory, che come sempre ci delizia con queste versioni home video meravigliose, veramente uno spettacolo. Ecco qua il libretto, ed ecco qui anche il solito riepilogo di quello che vi mostro in questi miei video. Ecco qui Train to Busan, altro bel film, fra l'altro edizione in Blu-ray pazzesca, veramente la qualità video è eccezionale. Si vede veramente molto bene, belli i contenuti speciali, e come sempre anche qui abbiamo un libretto al suo interno. Qui sono edizioni veramente molto curate. Ecco qui il libretto contenente anche questo fotografie, curiosità da andare a leggere sul film. Bel film anche questo che vi consiglio sicuramente,
contiene anche, come detto, il prequel animato. Perciò questo era il mio video di consigli di oggi, non potevo farmi mancare certamente questa bella edizione dell'Armata delle Tenebre, che consiglio a chiunque voglia recuperare. Io ho avuto modo anche di approfittare di una piccola promozione, costicchia un pochino, ma ne vale secondo me assolutamente la pena, in ogni caso anche a prezzo pieno volendo, considerando la mole di contenuti, anche spesso non si tiene conto dei diritti che bisogna anche pagare per pubblicare queste versioni home video, per cui insomma questo era il mio consiglio, qua tutti i contenuti del cofanetto dell'Armata delle Tenebre. Perciò vi saluto, vi ringrazio per avermi seguito anche oggi. Io, il buon Ash del reparto ferramenta, vi salutiamo, vi rimando ai miei prossimi video. Ciao a tutti, see you soon, lunga vita e prosperità.